Noi non siamo né nazionalisti né populisti, noi però siamo molto stanchi delle ambiguità europee, siamo molto stanchi delle contraddizioni europee, siamo molto stanchi di un'Europa che dice alcune cose e poi non le fa, siamo molto stanchi di un'Europa che è piccola con le cose grandi e grande con le cose piccole e noi siamo convinti che se l'Europa non cambia siamo di fronte all'inizio della disintegrazione europea.